Il libro primo canto nono, ottava, 41. Egli era innamorato oltre a misura della donzella, lei lui poco amava, ma questa è più d'armor, la gran sciagura che il non essere amato non disgrava, cioè che il non essere amato non libera dall'amare chi non corrisponde. Or, per non far più lunga la sciagura, re sacripante sua gente adunava e già se stava nel campo attendato, quando li venne a Stolfo appresentato, perché avea quel re fatto ordinare per ogni passo e per ogni sentiero, dove persone poteva capitare, che ciascun paesano o forestiero avanti a lui si debba presentare, e se di lui si faceva mestiero, con buon accordio, seco e retenia, non si accordando, andava alla sua via. Venne a Stolfo da lui sopra baiardo, e fu da sacripante assai mirato, e ben lo stimò a fior di ogni gagliardo, tanto lo vede gentilmente armato. Già non aveva l'insegna da il pardo, ma sopraveste e scudo avea dorato, e perciò sempre per quel tenitoro non mossi il cavaliere da scudo d'oro. Disseli sacripante, Sir Valente, che soldo chiedi per tua persona? Rispose al Stolfo, tutta tua gente, quanta ne è in campo sotto tua corona, altro partito non voglio niente, così mi piglia o così mi abbandona, in altro modo non sapria servire, perché io so comandar, non obbedire. Ma ciò che pensi se me la dai dare, perché forse me stimi per un paccio, voglio una prova nel presente fare, che me leghi di dietro il manco braccio, questo esercito poi voglio pigliare da tua persona all'ultimo ragaccio, e perché meraviglia non te muova, adesso, adesso ne farò la prova. Il re, rivolta sui baron, dicia che l'incresciva di quel cavaliero che a tal partito il senno perso a via, e che potrebbe anche essere del leggero che lo intelletto li ritornaria quando di lui sepigliasse pensiero, altri diceva, dè, lasciam non dare, poco de' un paccio se può guadagnare. E così a solfo fu licenziato, e via cavalca senza altro pensiero, quel re di Circasia molto ha guardato l'arme dorate, baiardo e il destriero, e nell'animo suo si ha destinato di andar soletto dietro al cavaliero, poca fatica a quello alto reppare, l'arme ad astolfo e quel cavallevare. Sacripante vuole le armi e il cavallo di astolfo. De sopra l'elmo trasse la corona che già non voleva essere conosciuto, l'usato scudo e l'insegna abbandona, era questo re grande e ben membruto, e forte a meraviglia di persona, molto avvisato in guerra e provveduto, ma poi racconteremo sua prodece nella gran guerra che al braca se fece. Lui segue stolfo come sopredetto che era davanti bene una giornata e cavalcava via tutto soletto ed ecco scontra a mezzo della strada un saracin che un altro sì perfetto non ha la terra che è dal mar voltata. Sua gran virtù conviene che se scopra a quella guerra che io dissi di sopra nell'ottava 48. Quel saracin a nome Brandimarte Allora, Brandimarte è figlio di Monodante e fratello di Ziliante e sarà convertito al cristianesimo da Orlando. Ne parla anche Mozart in Così fan tutte allevato assieme a Fior d'Elisa che sposerà. Quel saracin a nome Brandimarte che era conte di Rocca Silvana in tutta Pagania per ogni parte era sua fama nobile e soprana. Di torniamenti Giosta sapea l'arte ma soprattutto la persona umana era cortese e sull'eggiadro core fu sempre acceso di gentile amore. Costui menava sé con una donzella Fior d'Elisa. Allor che con Astolfo si scontrava che tanto cara gli è quanto era bella e di bellezza le belle avanzava. Or come Astolfo il vide in sulla sella subitamente a Giostra lo invitava prendi del campo Astolfo li dicia over lascia la dama e va a tua via. Diceva Brandimarte per Macone per Maometto per Maometto prima vi voglio la vita lasciare ma io te avviso Franco Campione poiché la donzella non hai a menare che se io te abato te torò il ronzone e converrati a pedi camminare e già non stimo farti villania tu non hai dama e voi tormi la mia. Aveva quel barone un grandestiero che fu bel certo degli avvantaggiati or volta l'uno e l'altro cavaliero da poi che insieme formo dei sfidati e ritrovarsi al mezzo del sentiero e dei gran colpi se forno trovati ma Brandimarte cadde con tempesta e scontrarne il destier testa per testa. Morì quel barone d'incontinente Baiardo non curò di quella urtata ciò non estima il cavaliere valente ma di perderla dama delicata al tutto si rispera nella mente che più che il proprio cor l'aveva amata poi che ha perso ogni bene e ogni diletto trasse la spada per darsene il petto. Astolfo che a quello atto ben comprese che il cavaliere moriva disperato subitamente di Baiardo scese e con parole assai l'ha confortato credi diceva che io sia siccortese che io te toglia quel ben che hai tanto amato te cogiostrai per vittoria e per fama mio sia l'onore e tua sia questa dama. il cavaliere che a piedi l'ascoltava e prima di dolor voleva morire or di tanta allegrezza lacrimava che non poteva una parola dire ma ai piedi al duca le gambe basciava e forte singiottendo disse sire or se raddoppia la vergogna mia poi che io son vinto ancor di cortesia ed io ben son contento tutta fiata di avere ogni vergogna per tu onore tu mai la vita al presente campata sempre perder la voglio per tu amore io non posso mostrarti mente grata che di servirti non agio valore tu sai da ogni cosa si compiuto che l'altri servi e tu non chiedi aiuto mentre che stanno in questo regionale re sacripante arriva alla foresta e quando la fanciulla ebbe a mirare destina di lasciare la prima inchiesta inchiesta lemma molto importante dal francese antico enchesta vale a dire impresa cavalleresca che quella dama volia conquistare fra sé dicendo oh che avventura è questa io feci avviso avere armi destriero o far meglio guadagno e dimestiero con alta voce grida il saracino di qualunque di voi la dama sia a me lascia e vada al suo cammino o che si prova la persona mia tu non sei cavalier ma sia assassino il franco brandimarte gli dicea che tu sei il sud estriero i suon a piedi e tarobarmi a battaglia mi chiedi e poi ad astolfo sebbe inginocchiare e gli domanda con ogni preghiere che il sud ester gli piaccia riprestare ridendo astolfo con piacevo il cere disse il mio per niente non vuol dare ma il suo ti donerò ben volentiere e guadagnarlo voglio per tuo amore tuo fia il cavallo e mio sarà l'onore la sacripante poi disse barone prima che acquisti questa damigella convienti fare un'altra questione se io ti getto fora della sella io ti farò partire senza ronzone se tu mi abbatti sarò pure a quella e tu te piglierai questo destriero poi della dama a te lascio il pensiero oh dio macon diceva sacripante quanto aiutarmi tua mente proceducro cura per l'arme venni e per quella afferrante e trovai questa bella creatura ed ora mi guadagno in un istante la dama col destriero e l'armatura così dicendo da stolfo si scosta e volto disse a lui vieni a tua posta ora sono mossi con molto furore nel corso ciascadun sua lancia resta non se crede dell'altro esser migliore e vanno se a ferir con gran tempesta ma sacripante cadde con dolore sopra del prato percossa la testa a stolfo qui in terra lo abbandona il suo destiero a brandimarte dona odisti ma i più piacevo il novella diceva stolfo di questo varone che se credette le varmi di sella e tesso ne conviene andare pedone così ne va parlando e la donzella gli dice il fiume dell'oblivione è qui davanti sicché cavalieri pigliate al nostro aiuto buon pensieri se ogni onde noi non è cauto e prudente noi siamo tutti perduti questa sera lo ardir nell'arma non varrà niente che qui pressa tre miglia una rivera che tra l'oma se stesso della mente non si può raccordare più quel che gli era onde io mi penso che assai meglio sia tornare addietro e lasciare questa via che la rivera non si può passare perché ciascuna ripa ha un alto monte dall'uno all'altro una muraglia appare che le due rocche tiene insieme a gionte sta vi una dama nel mezzo a mirare sotto una torre che in guardia del ponte con una coppa lucida e pulita ciascuno che arriva a bere del fiume in vita il fiume dell'oblivione della dimenticanza come ha bevuto perde ogni memoria tanto che il proprio nome ha smenticato il castello di Dragontina ma se alcun più superbo per sua boria volesse a forza il ponte esser passato sarebbe impossibile lui acquistare vittoria che sempre alcun barone appreggiato tienne quella dama fuori d'intelletto per far vendetta ad ogni suo dispetto con tal parole la dama procura che il suo viaggio si debba mutare ciascun dei cavalieri non ha paura ed ha diletto tal cosa trovare e per veder questa strana avventura d'esserla gionti mille anni li pare cavalcando vicino alla sera gionsero al ponte sopra la riviera la damisella che era guardiana a loro incontra sopra il ponte egita e con gentil sembiante in voce umana a bere del fiume ciascheruno in vita hai disse a stolfo via falsa puttana che l'arte tua malvagia è pur finita morir convienti tientene ben certa che la tua fraude al tutto è discoperta la damisella che è dragontina che il parlare intese lascia cadere il cristallo che avea in mano un sin gran fuoco nel ponte si è accese che il volervi passare sarebbe vano l'altra donzella fiordalisa ben quello atto intese ed ambi cavalieri prese per mano l'altra dama dico io di brandimarte che sa di questa ogni malizia e tarte lei prese a mano ciascun cavaliero e quanto ne poggir tanto ne andava dietro alla ripa per stretto sentiero l'acqua incantata Quivi si vargava sopra di un ponte che passa al versiero per altrui quella porta non si osava ma la nuova donzella che ebbe scorta di questo incanto sapea quella porta brandimarte gentò la porta in terra e già vede quel falso giardino che tanti cavalieri dentro tra se serra Quivi era chiuso Orlando Paladino e re Ballano quel mastro di guerra e chiarione il franco saracino era lì dentro oberto dal leone con l'aquilante il suo fratello Grifone sembra la bastiglia eravi ancora il forte re Adriano ed eravi antiforte del Barosia non conosco l'un l'altro in se in vano né sapria dire alcun quel che lui sia né se egli è saracino o cristiano tutti sono persi per negromanzia per incantamento tutti li ha persi quella falsa dama che Dragontina per nome se chiama Dragontina è questa maga che faceva appunto perdere la memoria ai cavalieri catturati e ricomparirà più avanti nel canto quattordicesimo quale avversaria diretta di Angelica orse incomincia una gran questione che a Stolfo e Brandimarte erano entrati il re Ballano nel forte chiarione per Dragontina Stan quel giorno armati Adriano e Antiforre e ogni barone sono tutti insieme gli altri smemorati tutti nel prato il conte Orlando eccetto che la loggia mirava per diletto era ancora tutto armato il cavallizro perché gionto era pur quella mattina e brillia d'oro il suo franco destiero legato e tra le rose ad una spina lui di altra cosa non aveva pensiero ed ecco di qui gionge Dragontina dicendo Cavalier per lo mio amore non anderai dove odi quel rumore altro non pensa il cavaliere soprano salta in arcione la visera serra alla zuffa ne va col brandi in mano già brandi Marta chiaron per terra e tra stolfo abbattuto il re ballano e tra cavalle a pedi se fan guerra ma come prima gionse il conte Orlando coniobbe a stolfo durindana e il brando e crida forte o cavaliero pregiato fiore e corona de ogni paladino o sempre dio del ciel ne sia lodato non me cognosci chi io son tuo cugino che tanto per il mondo te ho cercato chi te condusse per questo giardino il conte di niente non lo ascolta né si ricorda a vederlo altra volta è smemorato ma con gran furia e senza alcun riguardo un grandissimo colpo a due man mena e se non fosse che l'ester Bajardo e di tal senno e di con tanta lena sarebbe ucciso quel duca Gagliardo che morto l'avria Orlando con gran pena benché il mur del giardino fosse molto alto Bajardo a un tratto lo passò de' un salto Orlando fuor del ponte se ne uscia che quel nemico al tutto vol pigliare e benché Brigliador forte corria già con Bajardo non potea durare ma pur lo segue quanto più puotia or non più adesso per questo cantare nell'altro avrete se tornate a udire del duca Stolfo un smisurato ardire e qui termina il canto nono non potea non potea non potea non potea